L'alba, la prima luce del giorno, tu che illumini e risvegli il mondo, dona la tua luce ai nostri occhi, assonnati del dolce dormire. Gli uomini si incamminano nella bellezza della natura, guardano in alto, verso il cielo, le ultime stelle mattutine. Il rugire dei leoni, il cinguettio degli uccelli, e la voce armoniosa del mondo iubilione. La luna si rispecchia in uno stagno, dove dei rani, tra salti e tuffi, graciano d'amore. Tu, Alba, ci dai il buon mattino, come il profumo di un fiore appena sbocciato. Tu, Alba, la prima luce del giorno, illumini e risvegli il mondo e l'umanità.